King è un cane meraviglioso di 8 anni, nato a luglio e di razza incrociata tra border colli e bracco. Adora cacciare uccelli nel bosco, inseguire volpi e giocare con le palline da tennis. È affettuoso e coccolone, e si comporta bene anche con la gatta Minnie, che ha 14 anni. La sua allegria contagiosa e la sua energia positiva rendono piacevole la sua compagnia. King è considerato parte della famiglia e non vediamo l'ora di festeggiare insieme il suo compleanno. Siamo grati per la sua presenza nella nostra vita e ci auguriamo che continui a portare tanta felicità e amore con sé. Ogni giorno è un'avventura con lui al nostro fianco, e non c'è nulla che lo avvicini di più al nostro cuore. King è un compagno fedele e leale, pronto ad essere al nostro fianco in ogni momento. La sua dolcezza e il suo spirito gioioso ci riempiono di gioia e ci fanno sentire fortunati ad avere un amico così speciale.